Se vuoi fare è uguale amica, ho dato moltissimo Com'è? Non lo so Questa cesta mangia tutta a busta però Un po' buio però Oh, la carta dovete tenere la tenere perché scuo la roba Stavo a prendere così da un becetto Come? Com'era? Te? Un becetto Francesco tutto zitto